Consacrazione a San Michele Arcangelo Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Ame Principe nobilissimo delle angeliche gerarchie, valoroso guerriero dell'Altissimo, amatore zelante della gloria del Signore, terrore degli angeli ribelli, amatore delizia di tutti gli angeli giusti, mio dilettissimo Arcangelo San Michele, desiderando io di essere nel numero dei vostri servi devoti, a voi oggi per tale mi offro, mi dono e mi consacro, e pongo me stesso, il mio lavoro, la mia famiglia, gli amici e quanto a me appartiene, sotto la vostra potentissima protezione. È piccola l'offerta della mia devozione, essendo io un misero peccatore, ma voi gradite l'affetto del mio cuore e ricordatevi che se da oggi in avanti sono sotto il vostro grande patrocinio, voi dovete in tutta la mia vita assistermi e procurarmi il perdono dei miei molti e gravi peccati, la grazia di amare di cuore il mio Dio, il mio caro Salvatore Gesù, la mia dolce Madre Maria, tutti gli uomini miei fratelli, amati dal Padre e redenti dal Figlio ed impetrarmi quegli aiuti che mi sono necessari per arrivare alla corona della gloria. Difendetemi sempre dai nemici dell'anima mia, specialmente nel punto estremo della mia vita. Venite allora, o Principe gloriosissimo, ed assistetemi nell'ultima lotta e con la vostra arma potente, respingete lontano da me, negli abissi dell'inferno, quell'angelo prevaricatore e superbo che prostraste un dì nel combattimento in cielo. Presentatemi allora al trono di Dio per cantare con voi, Arcangelo San Michele e con tutti gli angeli, lode, onore e gloria a colui che regna nei secoli eterni. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.